Il nostro padre è il nostro debito, come noi non c'è il nostro debito, e non c'è il nostro debito, ma non c'è il nostro debito. Grazie. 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 Fermi. Vai, piano piano. Grazie. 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 Spazio. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, la natura e la dignità del Signore, noi ti offrompire un piede e proposito. Per la Sua dolorosa passione, ammigli seri cortiari e il anno del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. E per il tuo Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità. E per il tuo Padre, io ti offro il tuo Padre, io ti offro il tuo Padre, io ti offro il mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. E per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità, del tuo bellissimo figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. A voi, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue. L'anima e la divina, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Il Signore nostro Gesù Cristo, in espirazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Anima e la divina, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.